buongiorno oggi splende il fucking sole madò madò il vento è gelido ma gelido raga mi taglia la faccia comunque posticino niente male molto bene scapanno purtroppo chiuso andiamo al mare wow incredibile incredibile metta fuori benissimo lo vuoi un bonbon un bonbon lo vuoi allora adesso fai vedere cosa fai col bonbon no seduta seduta no un'impennata no no zampa una sola no l'altra no l'altra ok zampa brava no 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 Grazie a tutti. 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 Adesso mangio qualcosa. Fame, luce, pazzesca. Wow. Dov'è la luna? Vai, c'è la luna? Vai, c'è la luna?